Pistecca con crauti e cappuccino Ma te tu sta male coso, guarda il cappuccino E nel culo ti metto un tucino Hai Hai cosa? Cosa hai? Io, io Ho essere affamato, io anche Anche io Nelle quattro affamato, un'altra volta Io ho voluto pistecca A quest'ora, alle quattro la pistecca A pistecca con crauti e cappuccino Ma te tu sta male coso, guarda il cappuccino E nel culo ti metto un tucino Allora, questo c'ha un fegato ossido Io tu faccio ossido No, no, non ci mangio a mangiare sempre facciole con... Ma si vede infatti, infatti gustate male Gustate male O sennò pasta con ketchup Ma quale ketchup, ketchup? E' marmellata, marmellata Sì, marmellata, nel culo te non filata Nen via, prima poco marmellata Io ho visto la fettunta Fettunta Oh, ora si comincia a ragionare Quella con sopra pesto genovesse Ma quale pesto genovesse? Sì, sì, nel culo c'ha un annese Pesto genovesse No, io otto andare letto Perché domattina io svegliare Prende bicicletta Andare a Firenze, tornare Poi andare a Roma Allora, innanzitutto Cosa andare in bicicletta? In bicicletta la mattina alle 5 Voi state male C'è gli autobus C'è la macchina E poi che andare C'è altri problemi Perché camminare così Noi fare esercizio Eh, certo Gli è meglio la macchina Gli è meglio Ah, ora tu la raccatti Sudicio Ah, quando i bussai là su Tutti tritritrattati per benino E qui mu venivano sudiciare? Ma voi siete italiani Zincari Tutta mafia qui Mafia? Eh Mafia Ma via Ma via